i media ed è difficile per i media dire no, non sta succedendo questo, perché se lo dovessero dire calano i finanziamenti, cala la sua visione, perché ci sono tanti poteri forti dietro a questo, e quindi fate attenzione e sappiate che il cambiamento parte da voi, parte da questa sera che andrete a casa a informarvi su ciò che vi sta succedendo. A tutti per la corteggiamento. I would like to say that these are the protests can stop E sta succedendo, of the brutal police of come diceva prima il fratello, la causa che ha scatenato la guerra non è cessata la guerra, e questo stato sionista illegittimo è stato anche acclamato, che bravi che hanno accettato la guerra, ma non hanno fermato ciò che la sta causando. Immaginate di vivere per centinaia di anni in una casa ereditata di famiglia in famiglia e i tribunali israeliani dicono che tu devi uscire da quella casa, devi uscire, e la gente questo non l'ha accettato, non l'ha mai accettato, però sta alzando la voce sempre di più perché ha bisogno del nostro supporto, il nostro supporto a noi che siamo lontani, a noi che possiamo andare dai nostri governi a dire dovete cambiare tutto ciò, e se noi faremo ciò i governi inizieranno ad aver paura del loro silenzio, inizieranno ad aver paura delle loro poltrone, e sappiamo quanto loro ci tengono alle loro poltrone. E quindi sappiate che tutto ciò che ha causato non è cessato, e potrebbe anche accadere che di nuovo i palestinesi reagiscano sempre più in modo forte e di nuovo ci diranno che sono dei cattivi, ma loro non sono dei cattivi, loro sono gli oppressi che vengono chiamati oppressori. Jerusalem is the most important holy place for the Muslims. I cut you a minute. Last time, e vi prego di immaginare che voi abbiate un padre che viene abusato davanti ai vostri occhi, quanto vi darebbe fastidio questa cosa. Ora immaginate che queste persone, i musulmani di tutto il mondo, hanno qualcosa che è molto più importante di questo loro padre, è la loro fede. E la loro fede ritiene la moschea di Gerusalemme al-Aqsa uno dei luoghi più sacri al mondo, e i soldati israeliani hanno preso durante il mese sacro dei musulmani, il mese di Ramadan, dopo che quei musulmani hanno passato tutto il giorno a digiunare, hanno preso, sono entrati nella moschea, hanno lanciato bombe dentro la moschea, sono entrati con le loro scarpe, quando nessun musulmano oserebbe entrare con le sue scarpe a sporcare quella moschea, e loro sono entrati, hanno attaccato i palestinesi, e poi quando questi hanno reagito